No, io volevo dire che siccome mi ne vado ogni volta che muore un gatto, no? Mi cucino un coniglio, allora io adesso... La Madonna! Mi stavo cagando a dosso! Ma sono cazzo tu! Tu! Che me ne frega a me se questo ci mette il coniglio con dentro la... Io ci metto l'olio, il sale e ci metto anche l'aceto. Che me ne frega a me? E' anche un bel corno di bue. Porca puttana, Rocky Balboa!